un cartellino ce lo potevano mettere un cartellino ce lo potevano mettere sembra me o prima siamo venuti solo di qui prima o oh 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 bombastic di abone alla faccia delle sterate non c'è la fattura che non c'è la fattura Grazie a tutti. Grazie a tutti. Guarda che radici, Dio, guarda. Attento, eh? Attento il pedale. Ci vuole la bicicletta elettrica. Ragazzi, le radici. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.